Il vento del vento ti colpisce, scevando l'alto per ampire il raggio, un raggio bianco di luce, un viaggio, e viene da metà, dalla terra più bruna e bruna, dal mare di un mazzurro, del vento porta con senso il surro, ai colori del Mediterraneo, profumo d'acqua e a terre lontane, ma bruna come una stella del nord, risplendendo sulle leggi patate.